Vai, 40 sinistra per destra 2 doppia In destra Per sinistra 2 gira In destra 4 Sinistra 3 chiude, in destra 2 più 2 più in sinistra 4 Destra sinistra 20, al re il rosso Sinistra 3 secca, 3 secca In destra 2 chiude E sinistra 3 meno vai, 40 Al cartello, sinistra destra 4 Cinghiali sinistra destra sinistra 5 E sinistra destra 4 E destra sinistra 4 meno vai, 50 Alla ringhiera, al verde destra 4 meno, 30 Per attenzione, sinistra 1 In destra 1 gira Bravo, in sinistra 1 gira, chiude, chiude Giù, in destra 1 più Giù, giù, giù In sinistra 2 lascia la 40 Al giallo destra 2 E sinistra 3 più 3 più E destra 3 tienila In sinistra 3 più vai 40 addosso 20 stacca destra 2 40 Stai alto, sinistra 4 Diventa 3 al rosso E destra 3 più vai, 150 Ai piri, sinistra 5 In destra 3 In destra 3 In destra 3, sinistra 2 più E destra 4, subito sinistra 2 alle case In destra 4 E destra 5 E sinistra 3, 40 Re destra 3 più 3 più Ricordati che sembra la 7 più dietro In sinistra 4 vai, 50 Sinistra 5, 30 Al giallo destra 3 più 40 3 più 40 Ai pidoni, sinistra 3 più 20 Sinistra 4 breve Indosso e destra 4 meno In sinistra 3 più vai, 50 Destra 4 più lunga Tieni, 200 Bravo, destra 5 E sinistra 5 E attenzione Destra 4, 50 4, 50 Destra 6, 70 Attenzione, destra 4 Subito torna Antone sinistro Destra 4, subito torna Antone sinistro 150 Pulito Bravo Sinistra 6, 200 Sinistra 6, 100 Dosso stai al centro e Dosso stringe, 150 Destra 4 meno piena E a cartello Sinistra 3 più 50 3 più 50 Qua è umido Sinistra 4 Bravo Comincia a prenderci confidenza E attenzione Destra 4 più 4 più 30 Destra 3 più Tienila 3 più Tienila E sinistra 3 Meno gira 3 meno gira 40 Prendi il ritmo Che hai la gomma giusta Sinistra 5 Sinistra 5, 30 Attenzione al rei Destra 3 chiude poco E destra 4 breve 150 Sinistra 4 chiude poco 4 chiude poco E attenzione Sinistra 3 Lunga chiude chiude 3 lunga chiude chiude 40 Sinistra 5 E destra 3 più 5 Destra 3 più Stesso tempo di stamattina Va bene così E sinistra 3 breve E destra 3 chiude 2 Attenzione 3 chiude 2 Attenzione 40 Giù Sinistra 3 E Sinistra 3 chiude breve In destra 4 lascia 4 lascia 150 Al cartello Sinistra 3 più lunga chiude poco 3 più lunga chiude poco 80 Ai Biri Destra 3 al ponte Bravo 3 al ponte E destra 3 meno lascia Sempre come stamattina 40 Destra 5 50 Sinistra 4 meno E destra 4 più 40 Bravo 4 più 40 Sinistra 4 lunga tieni 30 Sinistra 4 diventa 3 tieni E subito Destra 4 doppia la piazza Bravissimo 4 doppia la piazza 30 Destra 5 meno 40 Rail Sinistra 3 secca no 3 secca no In destra 3 30 Dosso e sinistra 2 più gira Dosso e sinistra 2 più gira 40 Destra 3 Destra e sinistra per sinistra 3 meno In destra 4 In Alza sinistra destra 4 In sinistra destra 3 In sinistra 3 chiude In destra 2 E destra 2 più gira 40 al ponte Destra 3 più Diventa 3 meno su ponte Diventa 3 meno su ponte In sinistra 3 In destra 3 chiude In sinistra 3 chiude Chiude In destra 2 2 In sinistra 3 breve E sporca attenzione Sinistra 1 Sporca attenzione Sinistra 1 In destra 3 meno Bravo 3 meno Al giallo Sinistra 3 E destra 2 Sinistra per destra 3 E sinistra 3 Diventa 2 3 diventa 2 E ai piri Sinistra 1 gira gira 1 gira gira 2 peggio di stamattina Ma va bene così In destra 3 più Sinistra 5 E sinistra 3 chiude 3 chiude In destra 3 E sinistra 4 breve 4 breve Sinistra 3 più E destra 4 meno alla casa 4 meno alla casa E destra 3 gira Subito sinistra 2 Gira gira chiude Subito sinistra 2 Gira gira chiude In destra 3 breve E sinistra Sinistra 3 breve Sinistra 4 meno meno In destra Pulito per sinistra 3 Non la forzare 40 Destra 6 30 Bravo Aspetta Attenzione ritarda Destra 2 Attenzione ritarda Destra 2 In attenzione ritarda Subito sinistra 1 Bravo In destra 2 E sinistra 3 meno E destra 1 chiude Chiude Una chiude Chiude In sinistra 4 lunga lunga E poi diventa 3 In destra 2 In destra 2 E sinistra 2 più 30 Destra 4 meno E sinistra 4 E destra 4 più Salta 40 Sinistra Attenzione Chicane Entra sinistra 30 Sinistra 2 Diventa 1 Secca 40 Diventa 1 Secca Aspetta Aspetta Tornante destro Bravo 50 Al cartello Sinistra 4 Doppia E destra 4 Meno Chiude Chiude 4 meno Chiude Chiude In sinistra 3 Doppia E destra 4 Doppia E al secondo Cartello Destra 3 più Corda Sinistra 4 Meno 4 meno E ai piri Destra 3 30 Sinistra 2 Giratieni Aspetta Vai 2 Giratieni Aspetta Destra 3 Meno E sinistra 3 E destra 3 E sinistra 3 Più 40 Arrail Destra 2 Sporca 2 Sporca Occhio 2 Sporca E sinistra 3 Doppia Stacca In destra 2 Stacca In destra 2 Aspetta E sinistra 3 E destra 4 50 Tornante Sinistro Non fare troppa Spazzola Bravo Tornante Destro Stretto 50 Tornante Sinistro Stop . 3 Tornante ASpetta 5 4 5